Maracalagonis molti degli elementi presenti nel vestiario tradizionale marese risalgono all'Ottocento. Tra gli elementi più preziosi ed eleganti le donne indossano savelara, un corpo casacchino di velluto nero guarnito da galloni e trine d'oro. La gonna varia dal panno al raso e al velluto, con ampie balze di broccato fiorito in filo d'oro o damasco. I capelli sono raccolti da una cuffia a cui si sovrappone un fiocco e un finissimo velo di tulle ricamato. Il busto è coperto da preziosi giubbini di seta operata caratterizzati da ricami e applicazioni di passamanerie, trine e inserti di terziopelo. Lo scialle di seta in svariati colori poggia su uno dei fazzoletti che incorniciano il viso. Numerosi gioielli filigrana d'oro completano il ricco vestiario marese. L'abbigliamento maschile comprende anche l'uso della giacca o di un corto cappotto, suggerimento, di panno nero a intarsi di velluto chiuso da ganci e catenelle in argento.